Assessore Vito, oggi una giornata storica perché parliamo del depuratore di Servola, un'opera attesa da più di un decennio che oggi trova realizzazione. No, da più di un decennio, ma davvero da tanti anni, ferma, bloccata da problemi burocratici, amministrativi che invece si è riuscita veramente ad avviare. Oggi è una giornata importantissima perché siamo riusciti veramente a mettere il sistema in funzione. Oggi Trieste può essere veramente felice perché c'è un passo in avanti nella qualità del trattamento delle acque che non ha precedenti. Questo vuol dire migliore rispetto per l'ambiente, per l'acqua nel nostro golfo, e anche stiamo parlando di un lavoro che appunto ha fatto bene all'ambiente ma fa bene anche al lavoro, perché sono più di 52 milioni di euro investiti in cantieri, in opere di bonifica, in realizzazioni che hanno veramente mobilitato. In alcuni momenti il cantiere aveva più di 300 persone. Questo è una dimostrazione che non esistono cose che non si possono realizzare, non esistono pratiche insormontabili. La complessità è stata tantissima, ma la gestione anche del cantiere, che non ha visto nessun infortunio, è stata fatta veramente a regola d'arte. Oggi penso che veramente sia una giornata importante per questa regione e per il nostro capoluogo regionale che è Trieste. Assessore, un piano di depurazione però regionale. Lei ha detto oggi che l'intervento ricopre tutto il territorio, no? Del Friuli Venezia Giulia. Abbiamo molto lavorato in questi anni, sono 3 gli accordi di programma, io ricordo sempre che riguardano tutto il territorio. Siamo qui a Trieste oggi, ma c'è anche la provincia di Udine, quella di Pordenone, l'Isontino. Abbiamo lavorato per stanziare più di 100 milioni di euro proprio per avviare questi cantieri. Avevamo un problema serio, ereditato dal passato, un'eredità pesantissima per quanto riguarda la qualità della depurazione delle acque nella nostra regione, e con l'avvio dei cantieri stiamo dando le risposte più importanti, risposte attese non solo dal territorio ma anche dall'Unione Europea, perché stiamo veramente lavorando con grandissima determinazione per uscire dal problema delle procedure di infrazione comunitaria, che purtroppo anche queste abbiamo trovato, perché ripeto, l'eredità che ci era stata lasciata era veramente pesante, e oggi con il 2018 abbiamo veramente dato l'avvio a un impianto che serve il più grande agglomerato della nostra regione e che migliorerà in maniera esponenziale quella che è la qualità del trattamento.